Stiamo facendo la farm di cibo apposta Vieni su Ma come l'ha detto Andiamo a fare la farm di cibo Hai costruito te Hai costruito te quella capannina Come bisogna costruirla Su vari piani Non così Perché poi l'acqua deve venire rilasciata Dai pistoni Cioè dalle botole Che cadendo distrugge tutto Ci porta è tipo la fan di Tommy Che non l'ho mai fatto Di bella faccia Quella che aveva fatto nell'arco No Tommy nella microonde 1 Te e Alex ci avevate il sotterraneo Con le farm Potremmo fare un return Tu microonde sarebbe figo Ho cotto un po' di oro A me piacerebbe Rigioccare nella mia casa Quella bella No tuo io ho dato tutto te Perché io voleva tenere qualcosa Ne ho preso solo 20 Ho scelterato con Alex Che mi sono divertito Non so se ho Minchia Hai finito con quella campana Ah mi hai picchiato Adesso No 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 allora Però che cazzo Ci ho messo un po' a processare la cosa Loading libraries Allora piazza i log proprio seguendo questa linea Ma dritti o storti? Dammi uno stack di log Dritti o storti dritto giù sopra o sotto Tu come vuoi? Scansa Scansa Panza Ah li vuoi fare così? Eh vai tu Comincia tu Ce la faccio ancora Ligue Dovrebbe essere uno stack preciso Dammi un secondo Luca Luca Dimmi Dove sei? Eh su Vieni a farla farm Arrivo un attimo Mettere a cuocere le patate Arrivo Eh le patate Le patate e patate Adesso ne ha piazzato un paio storti Eh adesso ho dei fix Anche io Dai io getti getto Eh è finito il log E la ciline No è ancora uno stack E qua vi do nove patate Ma come ancora? Ma ne ha usato uno stack? Eh Sì quasi Diga Diga Dimmi Vieni Nuova testo sono Ah adesso che ci penso Vieni qua torti Sei ben cibo C'ho un po' di stack di carote Boh io non ho carote adesso Così va bene? Non puoi giocare vanille Oddio ma si glitcha anche con la terra Ma è bellissimo Se non fosse che è un po' storto Terra dove hai trovato le carote? Oh C'è la farm Questa qua giù Qua giù È di proprietà del doc Mi sa che No ma aspetta Ma il ciuchino sta scappando Per il minotto Ciuchino? Cosa siamo? Un Shrek 2? Ma più il ciuchino Ma è il Su Qui insaglio Che ciuchito C'è che ne avevo messo uno Nella cesso Ma non era di quello Non figuro Tuca volevi dire il nostro ciuchino Eh Sasso posso tirarle un pugno La prego Bisogno di rompere la pala No sono sicuro L'ho messo nella cesso C'è lui che è più resistente A posto Resiste di più Eh sì Su utilities Soli per favore Domani torna Domani torna a farci compagnia Però ci può lasciare un po' soli No lascia dentro Lascia dentro Perché glielo chiedo gentilmente Se no la sbatto fuori E toglio la chiave Clicca Poi gentilmente lasciarci da soli Metti dentro qui Puoi disconnettere che sto giocando Devo fare pure il lavoro sporco Ciao No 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 Sì sì E così almeno se vado un attimo solo Io devo andare E spingiamo la farm Sasso Se mi date un po' di roba Vi do una mano Per 5 minuti Come dobbiamo continuare E qua manca un log Ok Poi E poi devi andare a finire di là Devi venire pari al mio Eh l'ho fatto Perfetto Ora Ora va fatto su vari piani Tutta Ma io non ho così tanto legno Ma nessuno dice che va fatto Tutto legno Ah lì che Ma scusa sei sicuro Che dovrebbe essere così lunga Cioè non è legno sprecato Così fai Così fai 128 Più di Sono Due stack Sono due stack Vado a pigliare legno Due stack Luca Perché te pianti due stack Ne ottieni tipo 256 No fai così Vieni qui Vieni Sassso Sto sbarattando il terror Grazie Buono Vado a prendere Allora l'altezza Più o meno dovrebbe essere Terror buonanotte Buonanotte terror Buonanotte Buonanotte Grazie per la compagnia Tendiamo prima a fare Quanto legno vuoi Devi dirmi Ci vediamo domani E farmiamo un po' di legno Off camera Sì magari domani Si può andare Nell'altra dimensione Forse Ma domani Ma domani in live Ovviamente Si va nell'altra dimensione Eh Domani in live Si va nell'altra dimensione Però legno Lo farmiamo un po' Off camera Magari prima Finiamo la farm Vediamo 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 Eh si posso rubarti il fernot Sì Vediamo domani Sì ovviamente Pomeriggio Però la mattina Ho un po' di impegno da fare Va bene C'è un po' di cose da fare Buonanotte Terror Buonanotte Sasso quanta legno vuole Scusi Le faccio la palla di ferro Perché mi serve anche a me Passo Secondo perché non mi torno Che cosa? La farm Per cosa non va? Ah no ok L'ho fatto un attimo Storto Vediamo sì Prendimi pure il ferro Me ne basta No L'ho fatta con i miei Con la mia roba Allora La farei Fammi pensare Legno quanto serve? Quanto serve legno? Legno? No adesso no Dobbiamo progettare La terra Perché considera Che l'acqua Viene rilasciata qua Poi ce n'ho altri tre Terra C'è così L'acqua viene rilasciata Qui? Sì Vai qui Grazie Scusa Non avevo capito di spostarmi Allora Qui viene rilasciata l'acqua Che Ce l'hai un secchio d'acqua? Secchio adesso Sì Mettilo da Tipo a sinistra No Ma che sca Ma non Perché non fa l'acqua Foto d'acqua è finita? Riccogliti la tua Eh perché ci sono i cosi No no È finita? Ah Non ci serviva Ci serve l'acqua corrente Per verificare come Allora Ah ho capito Levo la shaders Così la vedo meglio Perché così è un po' stop Deve scendere Ma la farei così Questa è il limite Proprio Finché non arriva più Così Madonna Meno male ci abbiamo le impalcature Eh Ti faccio Qua continuo con la cobblestone Eh sì Ok Ok qua al limite Rompo? Aspetta Devo un attimo più azzellare la cobblestone Un secondo Dobbiamo essere sicuri Così risparmiamo Eh Terra E la farm funziona In maniera decente Faccio un po' di impalcature Sta venendo notte Ok Qui è il limite Quindi qua rompi Sì sì Tommy Dopo Ma finiamo Sasso Facciamo live lunga o la vi corta? Due o tre ore? Vabbè dai Facciamo lunga Almeno ci togliamo sta farm Dalle palle Eh sì Vabbè Tommy L'aspettiamo dopo Fine live Tanto E allora Adesso qua bisogna scendere Ma da La bolla sta Merda Eeeh Così Poi là dopo Qui la terra La togliamo Cioè ci mettiamo la cobblestone sotto Roba così Posso rompere un pezzo Per vedere se funziona? Uno Un blocco Rompo No ma rompi pure tutto Eeeh Buono Sì Funziona Onesto Allora Bisogna Rifarla Lunga Quindi Eeeh Sì Si può pensare A un blocco sotto qua Il di cobblestone Grazie Oh vediamo quanto Non c'è qua 1 2 3 4 5 6 7 3 4 5 6 7 E all'ottavo Deve scendere Andiamo un attimo Io qui vado ancora Un po' avanti Sì Quindi ti conviene venire a casa A questo punto Presti prima No non c'ho voglia E allora vabbè dormo e ti Dorno sul proletcio Vado? Vai Ci sarà un po' di lag Perché devo un attimo Perché devo un attimo smontare Tutto questo bambino 3 4 5 6 E 7 Sai che mi sa che l'hai fatta Troppo in alto qua eh Al massimo l'aggiustiamo dopo Eeeh Qui è altissima la farm Cioè non ci arriviamo mai Vabbè vuol dire che ci fermeremo prima Cioè Oppure l'abbassiamo Anche se poi è un po' volante Vabbè farà un po' più figo Che ti diamo È vero potrebbe essere tipo La rompiamo i blocchi sotto La facciamo rialzata con i moretti Oppure con le staccionate Giusto? Sì Priaffiniamo e vediamo Che funzioni Oh quel creeper non mi piace Che? No c'è un creeper sai Ah beh no Sbarazzati di lui Bellissima comunque la palestra Eeeh Allora Scaffolding Me ne sono venuti 8000 Ci c'è no adesso Quegli scaffolding Eh? Ci c'è Non sai quanti scaffolding Ce l'ho dopo adesso Ce l'ho il libro del terror Che dovrei Eeeh Forse no Finiamo giusti eh Un po' tipo di un blocco Vabbè ma Poi vediamo Più che altro Che l'interessante Oh ecco Ok No Allora Uno Ciao Tre Quattro puoi togliere Grazie Cinque Sei Qui servirebbe Dovrebbero essere già tutti giusti Fortunistiche Uno Due Tre Quattro Cinque Sei Eh se cosa Appena c'ho trenta livelli Voglio Me ne mancano E io ne avevo ventotto Però Vole farmi uccidere Le scarpette antinfortunisti Magari Magari li farmiamo A camera Intanto abbiamo lo spawner Vabbè Tre Quattro Cinque Sei Sette Ah se Se i calcoli Sono giusti L'acqua Dovrebbe andare Eeeh Sì Paro paro Uno Due Tre Quattro Cinque Sei Sette Sesso qui c'è un errore Di calcolo Cosa? Qui l'acqua non scende Come non scende? No c'è da abbassarla di un blocco No dai Valle Eh ma ti conveniva aspettare Di verificare con l'acqua Quindi devo spostare tutto indietro? Sì Io spero tu ci abbia Il piccone Incentato bene Sì nel senso No Toggo un attimo l'acqua Ah ma scusa Posso fare direttamente adesso Vado a fare al volo Il sistema di Eeeh Cose Così dovrebbe essere L'hai fixato Dove era giusto? E devi Vai a vedere Aspettami Faccio vedere Ho visto Ho visto Mi serve Ero venuto qua per prendere Ma cosa Non mi ricordo Eeeh Cavolo Qua va rotto Io quasi Quasi mi tolgo tutta la natura Tanto Ci devo solo Bindare Oh io la tengo Tanto Diamanti al massimo Si farmano Ma ero venuto qua per prendere Ah le botole Per testare se funziona No ma dovrebbe funzionare Adesso l'acqua Si no ma per comodità Faccio una roba adesso Eh testi il sistema di red Le torce Ripetitori Vabbè abbiamo preso tanta red Non se l'è tenuta al terror Vero? No no ce l'ho Ma il problema è che Non ci ho sbatto di fare i ripetitori Gaccia da mettere a cuocere un po' 32 di stone Grazie a terra Eeeh vengo a vedere un attimo di fare tutto Provo con l'acqua Si provo prima Ok Qua va a piazzare i blocchi Faccio un attimo dei barili Così li porto lì E ci si può svuotare l'inventario Vabbè essere correct lì Forse no Qua va a scendere Lascio un po' di barili qui eh Allora Uno due Faccio una shortcut Ciao Ciao Allora Vediamo un attimo Solo un blocco Di qua Ok Come me la faccio arrivare qui? Basta che faccio così No perché me l'hai tolta? Avevo bisogno di capire dove arrivava Perfetto Funziona benissimo Puoi rimetterla? Grazie No i miei girafiori Merda Beh che continuo un po' io Dimmi che questo è l'ultimo blocco E qua è l'ultimo blocco Tutto giusto E non ho più terra io eh Ah cazzo Ah giusto Adesso devi abbassarti Vado a vedere in casa se ce l'ho un po' Ma scusa Ne hai quattro stack in casa? Te li ho rimessi io Spio un attimo nelle ceste del terror Magari c'è un po' di Un, due, tre, quattro, cinque, sei, sette Il terror c'è la terra O no? Il terror si fa le terroriste Eeeh No Ah no Tutta battuta Vieni Dove? Eh vabbè te li troppo qua intanto Due stack Va bene Lascio nel barile Vado a lasciare anch'io l'armor Dentro perché tanto Ma l'asino è dentro Ma perché? Sì perché sì dai Vabbè almeno non scappa più Tanto non è che mi ha portato questi Ok Senti nella fornace giù Nella fornace La fornace normale C'è della stone Me la porti? Va bene Vede sasso che adesso collaboriamo Aspetto che si cuoce tutto Oppure te la porto? Quanto ce n'è? 21 Eeeh torno io dopo Vieni giù Vengo su io Ah ma io posso far così Sali imbecil Eeeh Ma è Le infalcatore ci sono per questo Ah vabbè Eeeh Ah li rompi questi? Sì brutto sono Vi risparmiamo anche terra Eeeh Allora Pavarotto Vediamo se sono tutti giusti Vai su a tirare la leva Per vedere se torna Va bene Aia Sto tornando di nuovo o no? Ah qui c'è il punto in cui va abbassato Ok Buono Buono Qua è un po' E' giusto Si è giusto Eeeh E' corretta E' corretta La Continuiamo fino a fondo Poi La chiudi Sì Ah vuoi che Ma rompi tanto Eh? Ma rompi dai Ma no dai finiamo Tanto mancano due strisce Eh facciamo così Te lavori sotto E lavora sopra A questo punto Eeeh Va bene Rompi Questo blocco Arrivo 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 Ah vabbè Rottato Prendi la terra Che non va sprecata per niente Perché anche se è easy Batta di accoglierla Sei sicuro che l'hai fatta giù Mi Mi Puoi scendere un attimo Mi fa un po' strano sta roba Perché qui c'è un blocco Lì ce ne sono due di distanza Perché? In tutte ce n'è uno di distanza In questo ce ne sono due Sai che non lo so Vabbè vediamo Hai sbagliato No Ho sbagliato Dovevo aggiungere due blocchi sopra E niente È finito Fixed Rompiamo questo Dovrebbe essere fixed Dimmi che è fixed Hai fixed Sì Tira la leva Arrivo su No vabbè Lascia così No lascia Resta lì Sì un po' rompe le palle l'acqua Però va bene Oh no Lui si è castellizzato Rimetti i cianca 32 Tanto Vai render Minchia Quanto è veloce a renderizzare Mi ha fatto 32 cianca in 3 secondi Neanche No mezzo secondo Eh dormo Che qua è il tuo coso Dai va a fare Tenta a castello qua Aspetta Che bello Boh si Dopo ve li vado a rimettere in casa Allora Ma Una domanda La L'inchanting La teniamo nella casa dei villager O quella la vogliamo spostare E farci non lo so Una roba Dedicata Sai che Qua la potrevo fare Dentro Allora Io Questa parete di cobblestone Te la boccio In partenza Sì la parete la voglio cambiare Poi ci fai Sfumature di Mossy cobblestone Eh ce la potresti far tu Perché non sono tanto bravo Con la sfumatura La mossy cobblestone Non riesco Se mi dici di Deep State Te le sfumo Perfette Qua dentro Ci facciamo L'inchanting table Dai Sfruttiamo sto Coso Ok Tanto sopra è praticamente Tutto pieno Dopo vi devi aiutare A riraccogliere Tutte le palcature Bene Eh praticamente Abbiamo finito Vabbè fammi Sai che Non c'ho le patate Necessarie Da piantare Eh la terminiamo qua Allora Ci servono tre Hopper Facciamo così Vado a farli Ormai Ferro fa niente Lo sfrutto io Aspetta Ehi Perché Sono patate Ai cotte Qua dentro Se vuoi Porto l'oro Nella cesta Giusto C'è un problema A cui Non ho pensato Ferro Ah Potessi uccidermi Perché No nel senso C'è un franac Non ho pensato Come la irrighiamo In che senso Come la irrighiamo La fa Da sotto Si fa un secondo layer Dove scorre tutta l'acqua Eh va bene Sai cosa Aspetta Aspetta Vieni qua Vieni qua Dalla mia parte Cosa No è geniale La devi solo girare Praticamente Sì Non dovrebbe essere Un problema E te attacchi Le scale qua E quella farm Cioè Ma la vuoi fare Che tipo si vede Il buchino con l'acqua O la vuoi fare No no Anche se non si vede pace Proprio Da Lì sotto Dove spunta la terra Eh dovremmo togliere Il layer Di coso No Non serve Problema Lo sai qual è E metterlo così Che senso Cioè come lo metto Io ho girato Ma no Può anche far solo Così Ah no Cazzo Esce l'acqua Eh ti ho detto Bisogna rompere questo layer Va bene dai Vado a fare Un attimo Degli hopper Così Intanto E a sto punto Dobbiamo riempire Completamente Qui di Ma lo sai che non serve Farne così tante In realtà In verità È meglio se lo facciamo tutto Però è più bello Vabbè E' effettivamente Più Ma scusa Perché dobbiamo Piuttosto che sfruttare Che fare due layer Lo facciamo più basso Sì ma Ah vai Facciamo la qua Qui ci mettiamo le slab sopra No ma possiamo fare anche l'acqua che si vede Io pensavo in un altro modo Eh ma come la Rindirizziamo l'acqua Che sta sopra Che rompe le farm Poi Eh cade fuori Mi fai una fonte infinita qui per favore Thank you Eh aspetta Scusa Ma se io faccio così Sì Aspetta Mettila ogni due Mi ha fatto la fonte infinita Dentro alla Ecco Vedi qui Poi bisogna riempire Allora vai Allora qui vabbè No aspetta È geniale Se no facciamo In un punto A metà della farm Tipo qua Ci mettiamo dentro l'acqua Cioè No Aspetta ti spiego Farma male Farma male Allora farma meglio così Così intendo No Dovrebbe Farma meglio Come abbiamo fatto adesso Ah ok Perché se l'acqua È da Ambe due le parti Praticamente Si tiene più irrigata E Sì Ti muro un attimo l'acqua Per vedere se arriva in fondo Non togliere i bordi Vai Devo verificare Che Cosa c'è No è Cosato questo Vedi che qua esce Madonna Quello che ti dicevo Bisogna Ecco con le slab Perfetto Lo sai che era anche bellina Come roba Eh lo so Lo so Però Non ho più cobblestone Vado a scavare sotto casa tua Eh sì Ti lascio le stairs Eh ho del materiale Ti posso servire magari qua Eh Ah no Me l'hai già rubato tutto Lo sapevo Cosa Ah eh sì Le stairs La cobblestone Se hai della cobblestone Te la posso rubare Ce n'hai dieci Sì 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 Ci serve tutta la cobblestone Che Guarda nei due barilli De nominati Eh qua ce n'è Qua ce n'è Qua ce n'è Tipo due stack Aspetta ma è un Fucking Parco acquatico Ci manca la barca Ehi aspettami lì Vai a tirare l'acqua Anzi la tiro io La tiro io Aspetta in fondo alla cosa Ti faccio vedere una roba bella Ma il terror ha raccolto Ma non ha ripienzato Però l'acqua si vede lo stesso Si vede un pixel di acqua Dall'esterno Ah no Ti intendi lì Eh vabbè sì Peccato perché faceva carino Però pace Ti faccio vedere una roba Eh ma qua adesso sotto Mettiti lì in fondo La riempiamo tutta di cobblestone Il lato Perché se dobbiamo mettere le scale No Scala Scala Eh ma è brutto sotto Cioè come lo riempiamo Eh vabbè andai Però aspetta Devo far vedere una roba Eh ce l'ho Ma dentro sotto Non è che possiamo farci qualcos'altro No Se vuoi Dentro ci butti dentro Ci faccio Gli altri farm Che? Possiamo metterci le cani da zucchero O altre cose Sì Eh guarda che bello Mettiti in fondo alla farm Vado Sopra Vado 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 A parte che ti ho mandato Un goccino d'acqua Eh sta arrivando Sta arrivando È vero Allora Devi essere pronto Vado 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 Sì Ma no ma è stralento Ma è deludente Magari ci tiro fuori due episodi Uno La miniera Che sarà l'episodio Sette E Questo che sarà l'episodio Otto Alla farm Molto bello Qua Lascia tipo Beh sì Perché l'acqua va storta Ah beh sì Eh perché dobbiamo fare Tutto con le scale Eh ti posso lasciare lo slab Che droppato Vai Senti fa una cosa Vai a fare il sotto te Fai il sotto con la cobblestone Va bene Aspetta eh che io qui c'ho da Dove la facciamo la porta Per entrare sotto Ehi Ma adesso che ci penso Adesso che ci sono le barche con chest Si possono fare I trasportatori di item Con le barche Sni Ti posso togliere Vabbè queste le tolgo Tanto non ti servono più Un po' più smooth Vorrei farlo Madonna Ma il lato qua Lo facciamo tipo con il legno Che? Qua Cioè come lo facciamo I sostegni Sì Dopo le facciamo in legno Mi daresti Un po' di cobblestone Devo farci le slab Devo romperle un attimo Il circuito Per cambiare blocco Vabbè vabbè Tanto che Butta fuori Una maria d'acqua Ah sì Ho solo rotto Un blocco di cobblestone A posto Sai cosa L'angolo Vallo con la scaletta Sì ma io ti intendo Con sotto Mettila al cobblestone Significa che ti attacchi I blocchi di cobblestone Alla terra Sennò mi torna scomodo Ci metto di più Ma se tu facessi qua Con la scala E non con le slab Ah e vabbè Sì dai Più bello Più meglio Meglio Madonna Li è finito un altro Ma a te Non sai quanta cobblestone Ce l'ha Se mi dà le scale Faccio qual Continua Sai che c'è Vado a raccogliere Ti do tutto Vado a raccogliere Madonna ma io non ho così tanto spazio E mettili nel barili Tieni Scala Non so cosa droppare Vai Ti lascio un po' di roba nel barili Grazie Oltre che 17 barili Vieni a dormire Voglio Io salto e dormo Dicevo E poi sono spawnato sopra la Ok Raccolgo più gunpowder possibile Faccio bombe Vado a raccogliere un bel po' di Bomb powder Tanto la La TNT Ha al 100% Di drop chance Quindi Dovrebbe essere un problema Drop chance Di cosa? Di blocchi Tipo il creeper C'ha 75 Ma qua non è ancora riempito Con la cobblestone Cazzo Eh non c'era abbastanza Eh lo so Cazzo la risorsa base di gioco E non ce l'abbiamo Ecco E' stato bello con la create Che te facevi La drill automatizzata di cobblestone Lì si che proprio C'è Ma ci si può pensare magari Magari sasso detto Hai detto di pensare con la create Addio Ma io ho un problema con sta versione Che quando do disconnect Ci mette un po' a processare Il fatto che mi sono disconnesso Eh lo so Ma solo in questa versione Solo in questa versione Mi rimane la schermata frizzata Del disconnect Nella 1.19.3 E' istantaneo C'ho il quit istantaneo Ma forse Voglio provare un attimo Pensavo che mi si fosse Duplicata la pola Ce n'era un'altra in acqua Che appena ho raccolto E' sparita però Details Quale è finita con l'acqua Si Vabbè Giusto Dagli Roma Qua devi ancora zappare No ma non ci faccio neanche una TNT Posso aggiungere C'è un po' di gunpowder C'è un problema Ovvero Ti posso prendere 10 di gunpowder Scusa Aspetta Ma qua come Eh no la gunpowder Mi servirebbe Mi spiace Ma ci devo fare le bombe Dai Se posso Dai Mi serve la gunpowder In verità c'ho da lasciarne altra qua La mia gunpowder Dai per favore Posso prenderne 5 5 si Però Le resta Lasciamelo Ne le do 5 Vabbè E che capisci che c'è da fare Però lasciane qua un po' Perché io la riservo Perché mi serve per le cose Uture TNT Merda Sono 4 Vabbè Tentiamo di sfruttarlo al meglio Qui come minchia Mi sta triggerando un po' Sta roba Cazzo Ho rioitato il gatto con l'esplosione da TNT Sto gatto mi sta morendo Il mio? No il mio Il mio Il mio armastend Non sto capendo come sia Sia possibile sta roba Ma perché il mio gatto lo mangia del pesce? Ma il mio gatto è ronco Non mi faccio domande Ah ma tu hai fatto in modo che qua c'è un blocco solido Ok E allora anche qui così almeno è uguale Dobbiamo trovare un plugin che fa farm protector Perché madonna mi sto rompendo le palle Sì infatti Proprio che plugin proprio c'è il datapack il farm protector Sì una roba del genere Perché è una cazzata da fare Non è che sia proprio la grande complessità di datapack Allora abbiamo capito che detonare vicino a casa mia è fuori Sì esatto Fuori moda Ma io ho abilito Quella roba che Continua sì Ma basta detonare Quante TNT hai fatto? Gatto Perché sei qui? No Secondo me è quel gatto a mezzo cuore Sì ma tipo Ma è una zona di esplosioni No buono Questa è no buona No buona Cos'hai lasciato nel barile? Ah scale Skyrim No no Io ci lascio sempre Oh Intanto con due TNT ho fatto tre stack di cover Stavente Ok Gatto però se te ne viene in su un cazzo Lascio perdere Potrei effettivamente metterla No Perché poi Saturo la banda Così uso space Ma non è che laggo perché C'è la banda piena No no Pensavo da un load manager magari che fosse aperto Scaricare Ah ma adesso che pensi Io Mi son fatto Prima Quando non riuscivo ad uscire dalla caverna Mi son fatto una macro Che Cioè Spacca Ok Ti hanno premuto il tasto sinistro in continuazione Potrei farmi un paio di picconi in pietra E scavare Fare un Farmare tipo per 5-10 minuti Stone Con una farm Eh ma dovreste accertare Ah beh si Puoi fare Stavo in caverna Però non ho pensato Che esiste La farm Ma dovrei spostarmi E scomodo Faccio Sì dai Prendo trapdoor Qua ci vanno Fare un po' Dove non bastano Qua vogliamo fare Che cosa vogliamo piantarci qua E patate Patate No grano eviterei Tanto grano fa cagare Farei Patate E Carotte Patate Carotte Tutto buono qua Oh no Io essere Asan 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 Ti era partito Eh È già arrivato Bello È già arrivato Ringrazio il terror Che mi ha lasciato Un secchio di lava Non lo ringrazio Lo odio per questo Perché sarò dove andrà Saprò chi Che ci entra Nel secchio di lava Io Tarararararar Eh Sai che non ci basta La goblet Ma tipo mai Ma tipo La sto formando Ci serve Vabbè Torcio Le faccio io Un attimo da smontare Il cestino Temporaneamente Perché non ho voglia Di formare Ho tolto La full bright Perché devo capire se Ah no Non l'avevo tolta Ecco Eh Qui è tutto buio Sarò se il cestino Non funzionerà più Temporaneamente Perché Perché Non ho voglia Di andare a Fare una nuova opera Quindi Lo rubo Temporaneamente Dal cestino Facciamo un blocco Di torcia qui Uno qui E Qua Uno Qua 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 Sì Che bella Grande sta farm Effettivamente Ma Sì Addirittura Lo sai che è venuto Anche più grande Di quanto volevo Perché La striscia e mezzo Non ci doveva essere Nel progetto Poi È venuta Perché In che senso La striscia e mezzo Visto Sono tre blocchi Il pezzo Eh ma forse La due era brutta La due era brutta Eh ma è che Non la volevo fare Tutta automatizzata Poi ho detto Ma dai Come faccio Così siamo Posto a vita Col cibo Ma siamo Dentro ho lasciato Le torce Per adesso Perché Non ho voglia Di metterci L'altra roba Ok Ci lascio le torce No vabbè Le lanterne Non le mettiamo Se c'è un blocco Che tocca le canne Da zucchero Si rompono Oppure No No Non è Allora possiamo fare La riga e mezzo D'acqua E le due laterali Di canne da zucchero Quindi ci viene ancora buona La terza Al centro Quella che hai fatto tu Vedi che alla fine Le cose che fai in più Non sono inutili Aspetta Faccio Una roba Cazzo Ho finito la cobblestone Me ne serve altra Eh Sto fermando adesso Eh me ne puoi dare due stack Ah si Vieni E dormire anche Ah si Vai fuori a dormire Ti raggiungo Eh lo so Lo so Sono due stack E cinquantadue Vabbè va benissimo Non è anche troppo Cioè troppo no Però Eh si metta pure a piovere No Sicuramente non è troppo Ti lascio tutto qui nel barino No no butta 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 Proprio so vuoto Praticamente Ah e Vabbè Vabbè prendi Minchia Ce la facciamo eh No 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 Proprio No Allora Dove la facciamo la porta Per entrare all'interno Eh Ah ci pensiamo dopo dai Mi sa che non mi basta Sta cobblestone Mi ha importato Me ne devi dare altre Ah ma te la vuoi far così Eh E come la puoi fare Al centro No io Il colto sopra Non lo facevo Cioè tutto full così Non lo facevo Facevo i supporti Il legno In che senso E se non si facesse Il dentro Quella cobblestone Lì nel mezzo Si togliesse Ormai ho finito Oh per cazzo Perché Ci avrei fatto i supporti Il legno In mezzo io E avrei lasciato Eh Sei matto Ma ci metti Quattro anni A fare supporti C'è tutto pieno Di legno Ma non Tutto Tipo ogni Venti blocchi Un supporto Dei tronchi Che vanno in alto Ah Eh vabbè Ormai Non c'ho più voglia Di scavare Capisci Vabbè sì Anche se il piccone È veloce però L'ho finita No Mi rimangono 13 blocchi Però ho finito Una Una parete Per il momento Me li faccio abbastare Continuando qua Sto facendo 41 cps Non dico altro Ma È perché Nonostante faccio 41 cps Il gioco mi prende Come se stessi Tenendo premuto È perché È talmente veloce Che non riesci a calcolare Che togli La mano dal mouse Ma sai che Forse Sarà Un Un mio parere Ma mi sembra Addirittura più veloce A scavare Come se te spami Tipo Tasto sinistro E lui si Perché Non lo so Devo chiedere una cosa I miei genitori Torno subito Dai Che bello Scavare la cobblestone Sono sempre stato Affascinato No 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 È mortale Scherzavo Molto mortale Vabbè Col piccoli stone Per non sprecare roba Giusto per C'era 50-50% Di possibilità Che alla risposta Alla mia domanda Ci fosse un no E purtroppo C'è stato un sì Quindi niente Domenico Ci sarà roba brutta C'è roba brutta Ovvero Che non posso dormire Fino a tardi Perché devo andare a messa Questa è roba brutta Per me Ah domani E vabbè Dopo domani Retino Domani sabato Considera che ho quasi rotto Un piccone in stone Quanta è la durabilità Di un piccone in stone 132 131 E Uno Ho rotto 131 di piedra Sono corrispondenti Due stack Utile dai Io ho rotto Due stack E tre Ti riporto Sto recuperando stone Da dove non dovrai Però vabbè Tipo Sì Sai cosa Ci servirebbe Uno stack Di Scale di legno Per dare un po' Di tridimensionalità Alle cose In basso Perché la farm Risulta un po' Troppo piatta Tipo terrare Oh Sasso Intanto Non siamo crashati Col pc Cioè Sì però Non quando lei C'era Questo potrebbe Falsificare Tanto le prove Oh bravo Stai riempiendo Finalmente No Finalmente Ero a rompere Un piccone di pietra Nella pietra Nella pietra Dovrei romperti Anche il tutto Il circuito Però Non lo voglio Rifarlo Ora Viva il circuito E ti rondo La famiglia Non ci va Questo Tranquilla Una zappa Con fortuna 3 Quindi se per sbaglio Colpi Ti si spacca Un pezzo Di terra Zappata Posso rifarla Meno male Che ha fortuna 3 Sennò non saprei Proprio come fare Potresti aiutarmi A fare Cazzo ci faccio Una zappa Con fortuna 3 C'è Madonna Inutile Al cazzo Potresti finire Di metter l'acqua qua Eh sì Che è una sbatta Dio compriende Sto arrivando Con tanta acqua Guarda che bello Tararararara Ciao Come stai No bueno Ciuccio nero qua Ciao Dai finisci Di Mettere Volevo che guardassi La mia acqua Oh che bello Va per dire Non prendo danno Ho preso danno Volevo dire Almeno non cado Come nella bedrock Che se premi shift Non c'è niente Sotto Gli scaffolding Ti fa cadere lo stesso Perché Bedrock è bella I need Queste For speed Oh no I need the speed for Sai qual è il bello Dopo mi devi Intera Spac Tararararara Ho visto cose Oh no Facciamo il raid Al villaggio Dovrevo finire No mettiamo I cianca2 Vai Cianca2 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 Metti cianca2 Quel cazzo Vai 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 1v1 Non dirmi che hai Mandato al villaggio La roba No Metti cianca2 Dai per favore Tanto non ci siamo Ma non ci siamo abbastanza Poi i villager Sono murati dentro Eh ma non ho voglia Di fare il raid adesso Vieni lì almeno A tre Eh sì Guarda Qui non starta Prova ad andare più vicino Poi vedi come starta Eh vabbè Che nessuno ha detto Di andare più vicino Ma non hai messo l'acqua Cretino Qua come la concludiamo Così Sì Eh vabbè Qua non si metterà la roba No quella Lasciala così Lasciala così No Perché Eh conviene lasciarla così Aspetta ma ci va la redstone No Posso dirci una cosa Senti bene Sì ho sentito adesso Eh adesso c'è da fare La scala di redstone Che bello In che senso La scala di redstone Eh mi ha fatto arrivare la redstone giù Senti Almeno che Ma no ma lasciamola qui Dai Ah ma che schifo La fai arrivare No lasciamola qui Lasciamola qui La bacca Lasciamola qui Se ne frega Intanto saliamo no C'è la scaletta Boh vediamo dai Poi fixerò io Ah comunque sassu Anch'io avevo combattuto I pillager on time Standard Ciao Eh Mi potresti Ti Aiutare a fare dentro Così poi abbiamo finito Sì no Parmi Le canne da zucchero Che contornano lo stagno Il coso Le lascio Sì Ne porto altre allora Vai Entra Entra Quello che stavo pensando È che Fai pensare Ah guarda quante carote farm Vieni qua Un secondo Dove? Guarda Quanto è efficiente Non stai farmando niente Stai droppando merda a caso Adesso Alguera mi va la fortuna Perché La porta Dove facciamo la porta In fondo In fondo Ma la parte ciò Ci puoi pensare Anzi a te Perché io ci avrei Da zappare tutto questo Eh ma non so dove fare la porta Trovo un buco Fa la laterale Eh la farò in fondo A sto punto Dovrei avere due porte Dentro alla cesta Madonna ti immagini Fare tutta questa Con delle zappe In pietra Meno male Ho la mia zappa Con fortuna 3 E loyalty qua Una zappa con loyalty No però Beh sai che è bello Cambiare la texture Dentro i denti In una texture Tipo della pala Villacciare le pali È bellissimo Oh sai che Non è brutto Io quasi quasi Se poi qui c'è Faremo una texture custom Lo fa La cazzetta Ok perfetto Mi serve Aiuto Che ci piantiamo Che canne Tutto il mondo distorce Non so dove mettere le torce Vabbè fino a un certo punto Perché qua dopo Cioè non ci stanno più Merda No qui ci faccio Il mio supera tedesco No Cosa Sotterrano al segreto Mette un secchio Vabbè si ci sta dai Secchio Dai è là Ma com'è Tiota Dai metto Ho bisogno Dov'è Dai Qua Coglione Metto un'altra secchia Ma tipo questa è la base segreta Te non sai che figata usarla Però non mi piace che qui sia rialzato Mi puoi mettere le torce? Che qua spawna gente Sai che la spawna Anche se Non ci sono le torce Eh ma serve per far crescere le canne da zucchero Non sai che no Non ce l'ho Ce le ho io però Devi metterle tu Rompi Ti vedi cadere un talebano Cioè non è che Capita tutti in giro Pertene qui Mi serve L'impunca Trrrr Io farei così Le metto Una qua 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 Porta E vabbè Che porta sta porta? Non lo so Fatti portare da lì La porta da fuori Metti il laboratorio di Heisenberg C'è Neanche a dirlo Ok ho messo Tutte le torce Terror ci ha rubato Tutte le patate Non l'ha ripiantato Senti Facciamo il Raid a villaggio E Non c'è tempo Mi sa Eh questo Io vado a fare Spurla Poi le patate Aspetta a farlo Mi aiuti a piazzare un blocco Perché non riesco